Agile spiegare non so neanche un odore perché hai perso le parole ma se tu vogliamo porti i miei occhi con te Camminare fa passare ogni tristezza ti fa di passeggiare insieme i meriti del mondo ogni sua bellezza dicono che non c'è niente di più fragile di una promessa e io non te ne farò nemmeno una e io non so spiegare ma se tu vogliamo porti i miei sogni con te piccola anima tu non sei per niente piccola Grazie Grazie Grande Bob No io non sono sordo però da qui a lì si sente un po' strano signora vuole venire qui a provare? mi metto di lì a dire una serie di nomi vediamo se lì l'indovina Carmelo come stai? fa sta benzina mi piace si tenga assai la prossima canzone arriva direttamente dal 2010 si chiama Niente che ti assomigli una canzone che suonavo in giro con la band che avevo precedentemente la famiglia di Camilla adesso è facile applausi bello se dovevate esserci allora si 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 è sempre così noi c'eravamo ma chi va visto ma? erano così poche che le facce me le ricordo tutte nessuna di quelle facce corrisponde alle vostre forse due, tre, quattro, cinque per non essere bari facciamo sette undici è l'ultima offerta sì, undici cioè le polpette mi sono rimaste qua le polpette trini ragazzi ho preso due pillole di citrossodina ma no era un buonissimo la cucina napoletana una meraviglia come? quanto riuscì non si mangia la cucina napoletana? che state dicendo? questa assomigliava all'intenzione ce l'hai di fronte ok, perché ho capito capito suono più meglio sei sempre lì cantichiando nella mia mente per dare voce a cose che non dovrei dimenticare cose che io fingevo di non vedere per troppo tempo corso ma non sapevo neanche camminare ma perché hai deciso di salvarmi non sei niente che sia come te non sei niente che ti assomigli le ombre solite diventano ripari per le mie parole nuove